Audiolibro. Appunti di astronomia. Le galassie. Una galassia è un grande insieme di stelle, sistemi, ammassi ed associazioni stellari, gas e polveri, che formano il mezzo interstellare, legati dalla reciproca forza di gravità. Il nome deriva dal greco, galaxias, che significa di latte, lateo, è una chiara allusione alla Via Lattea, la galassia per antonomasia, di cui fa parte il Sistema Solare. Le galassie sono oggetti dalle vastissime dimensioni, variano dalle più piccole galassie nane, contenenti poche decine di milioni di stelle, alle galassie giganti, che hanno anche 1.000 miliardi di stelle, orbitanti attorno ad un comune centro di massa. Le galassie sono state categorizzate secondo la loro forma apparente, ossia sulla base della loro morfologia visuale. Una tipologia molto diffusa è quella ellittica, che, come si può ben arguire dal nome, ha un profilo ad ellisse. Le galassie spirali possiedono invece una forma discoidale con delle strutture spiraliformi, che si dipartono dal nucleo. Le galassie con forma irregolare o insolita sono dette galassie peculiari, la loro strana forma è solitamente il risultato degli effetti delle interazioni mareali con le galassie vicine. Se tali interazioni sono particolarmente intense, a causa della grande vicinanza tra le strutture galattiche, può aver luogo la fusione delle due galassie, che risulta nella formazione di una galassia irregolare. La collisione tra due galassie dà spesso origine ad intensi fenomeni di formazione stellare, in gergo starburst. Nell'universo osservabile sono presenti probabilmente più di 100 miliardi di galassie. Secondo nuove ricerche, tuttavia, il numero stimato di galassie nell'universo risulterebbe più alto di almeno 10 volte e oltre il 90% delle galassie nell'universo osservabile risulterebbe non rilevabile con i telescopi di cui disponiamo oggi, ancora troppo poco potenti. Gran parte di esse ha un diametro compreso fra 1000 e 100.000 parsec, ovvero 3,26 anni luce, e sono di solito separate da distanze dell'ordine di milioni di parsec, megaparsec, mpc. Lo spazio intergalattico è parzialmente colmato da un tenue gas, la cui densità è inferiore ad un atomo al metro cubo. Nella maggior parte dei casi le galassie sono disposte nell'universo organizzate secondo precise gerarchie associative, dalle più piccole associazioni, formate da alcune galassie, agli ammassi, che possono essere formati anche da migliaia di galassie. Tali strutture, a loro volta, si associano nei più imponenti superammassi galattici. Queste grandi strutture sono di solito disposte all'interno di enormi correnti, come la cosiddetta Grande Muraglia, e filamenti, che circondano immensi vuoti dell'universo. Sebbene non sia ancora del tutto ben chiaro, la materia oscura sembra costituire circa il 90% della massa di gran parte delle galassie a spirale, mentre per le galassie ellittiche si ritiene che questa percentuale sia minore, variando fra lo 0 e circa il 50%. I dati provenienti dalle osservazioni inducono a pensare che al centro di molte galassie, sebbene non di tutte, esistano dei buchi neri supermassicci. La presenza di questi singolari oggetti spiegherebbe l'attività del nucleo delle galassie cosiddette attive. Tuttavia la loro presenza non implica necessariamente che la galassia, che li ospiti sia attiva, dato che anche la Via Lattea sembrerebbe nascondere nel suo nucleo uno di questi buchi neri. L'osservazione amatoriale. L'osservazione amatoriale delle galassie, rispetto ad altri oggetti del profondo cielo, è resa difficoltosa da due fattori principali: la grandissima distanza che ci separa da esse, che fa in modo che solo le più vicine siano visibili con relativa facilità, quindi la loro luminosità superficiale, in genere molto debole. Molte delle galassie più vicine a noi sono galassie nane di piccole dimensioni, formate solo da alcuni milioni di stelle, visibili solo con un potente telescopio, e non è un caso che molte di queste siano state scoperte solo in tempi recenti. Oltre alla Via Lattea, la galassia all'interno della quale si trova il nostro sistema solare, solo altre tre sono visibili ad occhio nudo: le nubi di Magellano, grande e piccola nube di Magellano, visibili solamente dall'emisfero australe del nostro pianeta, si presentano come macchie irregolari, quasi dei frammenti staccati della Via Lattea, la cui scia luminosa corre a breve distanza. Si tratta di due galassie molto vicine, orbitanti attorno alla nostra. Tra le galassie giganti invece, l'unica visibile ad occhio nudo è la galassia di Andromeda, osservabile principalmente dall'emisfero boreale terrestre. È la galassia gigante più vicina a noi e anche l'oggetto più lontano visibile ad occhio nudo. Si presenta come un alone chiaro allungato,
Privo di dettagli, la galassia del Triangolo, una galassia a spirale di medie dimensioni poco più lontana di Andromeda, risulta già invisibile ad occhio nudo, rivelandosi solo con un binocolo nelle notti più limpide. Tra le galassie prossime al nostro gruppo locale alcune degne di nota sono in direzione della costellazione dell'Orsa Maggiore, M82 e M81, ma già sono visibili solo con un telescopio amatoriale. Osservazione a più lunghezze d'onda. Dopo la scoperta, nei primi decenni del XX secolo, che le cosiddette nebulose spiraliformi erano entità distinte, chiamate galassie e universi isola, dalla Via Lattea, si sono condotte numerose osservazioni volte a studiare tali oggetti, principalmente alle lunghezze d'onda della luce visibile. Il picco di radiazione di gran parte delle stelle, infatti, ricade entro questo range, pertanto l'osservazione delle stelle, che formano le galassie costituiva la quasi totalità dell'astronomia ottica. Alle lunghezze d'onda del visibile è possibile osservare in maniera ottimale le regioni, costituite da gas ionizzato, allo scopo di esaminare la distribuzione delle polveri all'interno dei bracci delle galassie a spirale. La polvere cosmica, presente nel mezzo interstellare, è però opaca alla luce visibile, mentre risulta già più trasparente all'infrarosso lontano, utilizzato per osservare nel dettaglio le regioni interne delle nubi molecolari giganti, sede di intensa formazione stellare, e di centri galattici. Gli infrarossi sono anche utilizzati per osservare le galassie più lontane, che mostrano un alto spostamento verso il rosso. Esse ci appaiono come dovevano presentarsi poco dopo la loro formazione, nei primi stadi dell'evoluzione dell'universo. Tuttavia, poiché il vapore acqueo e il diossido di carbonio della nostra atmosfera assorbono una parte rilevante della porzione utile dello spettro infrarosso, per le osservazioni nell'infrarosso sono usati solamente telescopi ad alta quota o in orbita nello spazio. Il primo studio sulle galassie, in particolare su quelle attive, non basato sulle frequenze del visibile fu condotto tramite le radiofrequenze. L'atmosfera è infatti quasi totalmente trasparente alle onde radio di frequenza compresa fra 5 MHz e 30 GHz. La ionosfera blocca i segnali al di sotto di questa fascia. Grandi radiointerferometri sono stati usati per mappare i getti emessi dai nuclei delle galassie attive. I radiotelescopi sono in grado di osservare l'idrogeno neutro, includendo, potenzialmente, anche la materia non ionizzata dell'universo primordiale collassata in seguito nelle galassie. I telescopi a raggi ICS e ad ultravioletti possono inoltre osservare fenomeni galattici altamente energetici. Un intenso brillamento, flare, agli ultravioletti fu osservato nel 2006 mentre una stella di una galassia distante era catturata dal forte campo gravitazionale di un buco nero. La distribuzione del gas caldo negli ammassi galattici può essere mappata attraverso i raggi ICS. Infine, l'esistenza dei buchi neri supermassicci nei nuclei delle galassie fu confermata proprio attraverso l'astronomia a raggi ICS. La storia delle osservazioni, la scoperta che il Sole è all'interno di una galassia, e che vi sono innumerevoli altre galassie, è strettamente legata alla scoperta della vera natura della Via Lattea. Prima dell'avvento del telescopio, oggetti lontani come le galassie erano del tutto sconosciuti, data la loro bassa luminosità e la grande distanza. Alle civiltà classiche poteva essere nota soltanto una macchia chiara in direzione della costellazione di Andromeda, quella che fu per lungo tempo chiamata Grande Nube di Andromeda, visibile senza difficoltà ad occhio nudo, ma la cui natura era del tutto ignota. Le due nubi di Magellano, le altre galassie visibili ad occhio nudo, possedevano una declinazione troppo meridionale perché potessero essere osservate dalle latitudini temperate boreali. Furono sicuramente osservate dalle popolazioni dell'emisfero sud, ma da parte loro ci sono giunti pochi riferimenti scritti. Il primo tentativo di catalogare quelli che allora erano chiamati oggetti nebulosi risale all'inizio del XVII secolo, ad opera del siciliano Giovan Battista Odierna, che inserì nel suo catalogo De Admirandis Coeli Caracteribus del 1654 anche alcune di quelle che in seguito sarebbero state chiamate galassie. Verso la fine del XVIII secolo, l'astronomo francese Charles Messier compilò un catalogo delle 109 nebulose più luminose, seguito poco dopo da un catalogo, che comprendeva altre 5.000 nebulose, stilato dall'inglese William Erskine. Erskine fu inoltre il primo a tentare di descrivere la forma della Via Lattea e la posizione del Sole al suo interno.
Nel 1785 compì un conteggio scrupoloso del numero di stelle in 600 regioni differenti del cielo dell'emisfero boreale. Egli notò che la densità stellare aumentava man mano che ci si avvicinava ad una determinata zona del cielo, coincidente col centro della Via Lattea. Nella costellazione del Sagittario, suo figlio John ripeté poi le misurazioni nell'emisfero meridionale, giungendo alle stesse conclusioni. Erskine Senior disegnò poi un diagramma della forma della galassia, considerando però erroneamente il Sole nei pressi del suo centro. Nel 1845, William Parsons costruì un nuovo telescopio, che gli permise di distinguere le galassie ellittiche da quelle spirali. Riuscì inoltre a distinguere sorgenti puntiformi di luce, ovvero delle stelle, in alcune di queste nebulose, dando credito all'ipotesi del filosofo tedesco Immanuel Kant, che riteneva che alcune nebulose fossero in realtà galassie distinte dalla Via Lattea. Nonostante questo, le galassie non furono universalmente accettate come entità separate dalla Via Lattea finché Edwin Hubble non risolse definitivamente la questione nei primi anni '20 del XX secolo. Nel 1917 Herbert Curtis osservò la supernova S Andromedae all'interno della grande nebulosa di Andromeda, M31, cercando poi con accuratezza nei registri fotografici ne scoprì altre 11. Curtis determinò che la magnitudine apparente di questi oggetti era 10 volte inferiore di quella che raggiungono gli oggetti all'interno della Via Lattea. Come risultato egli calcolò che la nebulosa dovesse trovarsi ad una distanza di circa 150.000 parsec. Curtis divenne così sostenitore della teoria degli universi isola, che affermava che le nebulose di forma spirale erano in realtà galassie simili alla nostra, ma separate. Nel 1920 ebbe luogo il grande dibattito tra Arlo Shapley e Herbert Curtis sulla natura della Via Lattea, delle nebulose spiraliformi e sulle dimensioni generali dell'universo. Per supportare l'ipotesi che la grande nebulosa di Andromeda fosse in realtà una galassia esterna, Curtis indicò la presenza di macchie scure, situate nel piano galattico di Andromeda, simili alle nebulose oscure osservabili nella Via Lattea, e fece notare anche il notevole spostamento della galassia secondo l'effetto Doppler. Il problema fu definitivamente risolto da Edwin Hubble nei primi anni '20, grazie all'uso del nuovo e più potente telescopio Hawker, situato presso l'osservatorio di Monte Wilson. Lo scienziato americano fu in grado di risolvere le parti esterne di alcune nebulose spiraliformi come insiemi di stelle tresse e identificò alcune variabili cefedi, che lo aiutarono a stimare la distanza di queste nebulose. Queste si rivelarono troppo distanti per essere parte della Via Lattea. Nel 1936 lo stesso Hubble ideò un sistema di classificazione per le galassie ancora usato ai nostri giorni, la sequenza di Hubble, tipi e morfologia. Lo schema classificativo della sequenza di Hubble si basa sulla morfologia visuale delle galassie. Esse si suddividono in tre tipi principali: ellittiche, spirali e irregolari. Dato che tale sequenza si basa esclusivamente su osservazioni di tipo prettamente morfologico-visivo, essa non tiene in considerazione alcune delle caratteristiche più importanti delle galassie, quali il tasso di formazione stellare delle galassie starburst, l'attività nel nucleo delle galassie attive, dinamiche ed attività insolite. Le stelle all'interno delle galassie sono in costante movimento. Nelle galassie ellittiche, a causa del bilanciamento fra velocità e gravità, i movimenti sono relativamente contenuti. Le stelle si muovono in direzioni casuali ed i movimenti rotazionali attorno al nucleo sono minimi. Ciò conferisce a queste galassie la tipica forma sferica. Nelle galassie a spirale, le dinamiche sono notevolmente più complesse. Il nucleo, di forma sferoidale, possiede un'elevata densità di materia, il che comporta che questo si comporti in modo simile ad un corpo rigido. Nei bracci di spirale, che costituiscono il disco galattico, invece, la componente di rotazione è preponderante, il che spiega la forma appiattita del disco. La velocità orbitale della gran parte delle stelle della galassia non dipende necessariamente dalla loro distanza dal centro. Se si suppone, per l'appunto, che le parti più interne dei bracci di spirale ruotino più lentamente delle parti esterne, come avviene, ad esempio, in un corpo rigido, le galassie spirali tenderebbero ad attorcigliarsi e la struttura a spirale diverrebbe staccata dal nucleo. Questo scenario è in realtà l'opposto di quanto si osserva nelle galassie spirali. Per questo motivo gli astronomi suppongono che i bracci delle spirali siano il risultato di diverse onde di densità emanate dal centro galattico.
Da ciò ne consegue che i bracci di spirale cambiano di continuo morfologia e posizione. L'onda di compressione aumenta la densità dell'idrogeno molecolare, che, manifestando fenomeni di instabilità gravitazionale, collassa facilmente dando luogo alla formazione di protostelle. Di fatto, i bracci appaiono più luminosi del resto del disco non perché la loro massa sia notevolmente più elevata, ma perché contengono un gran numero di stelle giovani e brillanti. Fuori dalle regioni del bulgero dal bordo esterno, la velocità di rotazione galattica è compresa fra 210 e 240 km al secondo. Pertanto, il periodo orbitale di una stella, che orbita nei bracci di spirale è direttamente proporzionale solo alla lunghezza della traiettoria percorsa, a differenza di quanto può invece essere osservato nel Sistema Solare, dove i pianeti, percorrendo orbite differenti nel rispetto delle leggi di Keplero, possiedono anche significative differenze nella velocità orbitale. Quest'andamento delle orbite dei bracci di spirale costituisce uno degli indizi più evidenti dell'esistenza della materia oscura. Senso di rotazione. Il senso di rotazione di una galassia a spirale può essere misurato studiando l'effetto Doppler riscontrato sulla galassia stessa, che rivela se le sue stelle sono in avvicinamento o in allontanamento da noi. Tuttavia, questo è possibile solo a determinate condizioni. Innanzitutto, la galassia non deve presentarsi di faccia o di taglio, ossia l'angolo di visuale non deve essere uguale a 0 gradi o 90 gradi. Questo perché in una galassia, che si mostra perfettamente di faccia, in teoria le sue stelle giacciono alla stessa distanza da noi, in qualunque punto della loro orbita esse si trovino. In secondo luogo, nel caso delle galassie con angolo di visuale inclinato, occorre dapprima stabilire quale parte di essa è più vicina, e quale è più lontana. Alcune galassie possiedono dinamiche del tutto particolari e insolite. È questo il caso della galassia a occhio nero, nota anche con la sigla del catalogo di Messier M64. M64 è all'apparenza una normale galassia spirale, oscurata in più punti da fitte nebulose oscure. Tuttavia, recenti analisi dettagliate hanno portato alla scoperta che i gas interstellari delle regioni esterne ruotano in direzione contraria rispetto ai gas e le stelle delle regioni interne. Alcuni astronomi ritengono che la rotazione contraria abbia avuto inizio quando M64 assorbì una propria galassia satellite, entrata in collisione con essa probabilmente più di 1 miliardo di anni fa. Nelle regioni di contatto tra le opposte rotazioni, i gas collisero, si compressero contraendosi, dando vita a una zona di formazione stellare molto attiva. Della piccola galassia scontratasi con M64 ora non resta quasi più nulla. Le sue stelle o sono state assimilate dalla galassia principale o sono state disperse nello spazio come stelle iperveloci, ma i segni della collisione sarebbero visibili nel moto contrario dei gas nelle regioni esterne di M64. Interazioni. Le distanze, che intercorrono in media tra le galassie appartenenti ad uno stesso ammasso è lievemente maggiore dell'ordine di grandezza del diametro delle galassie di dimensioni più grandi. Per questo motivo, le interazioni fra le galassie sono relativamente frequenti, e svolgono un ruolo determinante nella loro evoluzione. Gli scambi di materia tra le galassie sono piuttosto frequenti e sono causate dalle distorsioni dovute alle forze mareali, all'origine spesso anche di scambi di gas e polveri tra i due sistemi galattici. Le collisioni avvengono quando due galassie passano direttamente l'una attraverso l'altra con una velocità sufficiente a non farle andare incontro ad una fusione. Le stelle di queste galassie risentono lievemente dell'interazione, le loro traiettorie restano imperturbate ed è raro il verificarsi di fenomeni di interazione diretta. Tuttavia, i gas e le polveri delle due galassie vanno necessariamente incontro ad una interazione. Le forze esercitate sulle nubi in collisione possono far scattare un violento fenomeno di formazione stellare, noto come starburst, ed il mezzo interstellare si disgrega e si comprime. Una collisione può distorcere enormemente la forma di una o di entrambe le galassie, formando barre, anelli o strutture piatte. Se l'interazione è particolarmente forte, le galassie si fondono fra loro. In questo caso la velocità a cui i due sistemi si urtano non è sufficiente per consentire un tranquillo transito l'una dentro l'altra. Al contrario, tenderanno ad unirsi gradualmente per formare un'unica grande galassia, spesso di forma ellittica.
Nel caso in cui una delle galassie sia molto più grande dell'altra, il risultato è noto come cannibalismo galattico. In questo caso, la galassia più grande non subisce notevoli deformazioni dalla fusione, mentre la galassia più piccola è distrutta e le sue stelle vanno a far parte della galassia più grande. Il nucleo di alcune di queste galassie più piccole può disporsi separatamente nell'alone galattico, assumendo caratteristiche simili a quelle degli ammassi globulari. La Via Lattea è attualmente in fase di fusione con la galassia nana ellittica del Sagittario e con la galassia nana ellittica del Cane Maggiore, Starburst. Le stelle si formano nelle galassie all'interno di riserve di gas a temperatura piuttosto bassa, appena un centinaio di Kelvin, che vanno a costituire i complessi molecolari e le nubi molecolari giganti. È stato osservato che alcune galassie possiedono un tasso di formazione stellare straordinariamente alto, fenomeno noto nell'ambiente scientifico come starburst, letteralmente, traffica di stelle. Se tale frenetica attività continuasse senza poi incontrare una flessione, la galassia consumerebbe la propria riserva di idrogeno in un tempo decisamente inferiore rispetto alla vita media delle altre galassie. Dunque gli astrofisici sono propensi a ritenere che l'attività di starburst duri al massimo una decina di milioni di anni, un lasso di tempo quasi istantaneo se paragonato alla vita di una galassia. Nelle epoche più antiche della storia dell'universo, i fenomeni di starburst dovevano essere molto più diffusi, mentre attualmente costituiscono circa il 15% di tutti i fenomeni di formazione stellare. Le galassie starburst sono caratterizzate da forti concentrazioni di gas e dalla presenza di stelle giovani e brillanti, incluse stelle supermassicce di classe O, che ionizzano le nubi creando le cosiddette regioni H2. Tali stelle evolvono in tempi molto veloci, al massimo alcuni milioni di anni, ed esplodono in supernova e si creano così dei resti di supernova in espansione, che, comprimendo i gas circostanti, innescano una reazione a catena di formazione stellare, che si estende a tutta la regione nebulare. Solo quando il gas è prossimo ad esaurirsi o a disperdersi i fenomeni di starburst hanno fine. Gli starburst sono spesso associati alle galassie interagenti o in via di fusione. L'esempio tipo di una galassia a starburst di interazione è la galassia Cigaro, M82, che sperimentò una forte interazione con la vicina galassia maggiore galassia di Bode, M81. Le galassie irregolari spesso mostrano i segni di attività starburst. Nuclei attivi. Alcune tra le galassie osservabili sono classificate come galassie attive. In esse buona parte dell'energia totale, ossia la somma dell'energia delle radiazioni emesse dalle singole stelle, dalle polveri e dal mezzo interstellare, è emessa verso l'esterno lungo un doppio oggetto che si diparte dal nucleo galattico. Il modello standard sviluppato dagli astrofisici per spiegare il comportamento di una galassia attiva prevede un vasto disco di accrescimento, che si forma attorno ad un buco nero supermassiccio nella parte centrale del nucleo galattico. La radiazione emessa da una galassia attiva è il risultato dell'energia potenziale gravitazionale rilasciata dalla materia mentre essa precipita all'interno del buco nero. In circa il 10% delle galassie attive è presente un doppio oggetto che si estende in direzioni diametralmente opposte dal nucleo ad una velocità simile a quella della luce, getto relativistico. Il meccanismo con cui si originano tali getti non è ancora ben compreso. Le galassie attive sono classificate tramite un modello standard basato sul quantitativo di energia prodotta e sull'angolo di visuale in cui esse si presentano. 63, chiusa parentesi quadra, le galassie attive, che emettono radiazione ad alta energia in forma di raggi 10 e gamma sono classificate come galassie di Seyfert o quasar, a seconda della loro luminosità. Si ritiene invece che i cosiddetti blazar siano galassie attive con un getto relativistico, che punta in direzione della Terra, ossia noi osserviamo uno dei poli della galassia, da cui escono i getti, mentre una radiogalassia è una galassia attiva, che emette energia anche alle frequenze radio e i cui lobi di emissione radio sono solitamente ben evidenti. Legate alle galassie attive sono forse le regioni nucleari a linee di emissione a bassa ionizzazione, la cui emissione è dominata da elementi debolmente ionizzati. Circa un terzo delle galassie vicine a noi avrebbero un nucleo a linee di emissione a bassa ionizzazione. Evoluzione galattica.
Gli studi sulla formazione e sull'evoluzione galattica cercano di fornire delle risposte in merito a come le galassie si siano formate e quale sia stato il loro percorso evolutivo durante la storia dell'universo. Alcune teorie in merito sono ora pienamente accettate, ma in campo astrofisico questo fronte di studio resta ancora aperto. Formazione. I modelli cosmologici attuali sull'origine e sulle prime fasi dell'universo si basano sulla teoria del Big Bang. Circa 300.000 anni dopo questo evento, la temperatura del cosmo si abbassò sino a consentire la formazione degli atomi di idrogeno ed elio, in un evento chiamato ricombinazione. Quasi tutto l'idrogeno era neutro, ovvero non ionizzato, e assorbiva la luce, mentre non si era ancora formata nessuna stella. Per tale motivo questa fase viene chiamata età oscura dell'universo. Fu dalle fluttuazioni di densità, o irregolarità anisotropiche, di questa materia primordiale, che iniziarono ad apparire le prime strutture a grande scala. Come risultato, la materia barionica iniziò a condensare con l'alone di materia oscura. Queste strutture primordiali sarebbero poi diventate le galassie, che oggi osserviamo. Indizi sulle prime fasi della formazione galattica furono trovati nel 2006, quando si scoprì che la galassia Io-1 possedeva un insolitamente alto spostamento verso il rosso, redshift, in gergo astronomico, calcolato in 6,96, che corrisponde ad un periodo risalente a 750 milioni di anni. Dopo il Big Bang, che ne ha fatto la galassia più remota e antica conosciuta, mentre alcuni scienziati hanno stabilito che altri oggetti, come Abel 1835 e IR 1916, possedevano uno spostamento verso il rosso più elevato, ad indicare che sono osservate in uno stadio antico dell'evoluzione dell'universo. L'età e la composizione di Io-1 è stata determinata con maggiore certezza. L'esistenza di queste antiche protogalassie suggerisce che esse debbano essersi evolute nella cosiddetta età oscura, ossia l'età dell'universo in cui gran parte dei fotoni interagivano con gli elettroni e i protoni in una sorta di fluido fotobarionico, plasma, opaco alla luce. Il processo di formazione delle galassie è una delle tante questioni ancora aperte in campo astronomico. Le teorie esistenti sono raggruppate in due categorie, top-down e bottom-up. Nelle prime, come nel modello Hales e Jane Linden-Bell Sandage, le protogalassie si formano a seguito di un vasto e simultaneo collasso gravitazionale durato circa 1 milione di anni. Secondo le altre teorie, come nel modello SZ, Searle-Zinn, invece si formarono inizialmente solo gli ammassi globulari e in seguito alcuni di questi corpi iniziarono a crescere fino a formare le galassie più grandi. Le teorie moderne devono essere modificate per tenere conto della probabile presenza degli aloni di materia oscura. Dopo la formazione e la contrazione delle prime galassie, al loro interno iniziò ad apparire il primo alone di stelle, dette di popolazione 3. Queste stelle erano composte da elementi leggeri come idrogeno ed elio in percentuali ancora più elevate rispetto alle stelle attuali, dato che gli elementi pesanti ancora non erano stati sintetizzati, e potrebbero avere avuto una massa notevole, superiore forse a 300 m. Se così fosse, queste stelle avrebbero rapidamente consumato la loro riserva di idrogeno per poi esplodere come supernovae, rilasciando gli elementi più pesanti, prodotti tramite la fusione nucleare, nucleosintesi stellare, nel mezzo interstellare. Questa prima generazione di stelle ionizzò l'idrogeno neutro circostante, creando delle bolle di vento stellare in espansione, che sospinge buona parte del gas ancora presente allontanandolo dalla stella. Fase post-formazione. Secondo il modello top-down, circa 1 miliardo di anni dopo la formazione delle galassie comparvero le prime strutture tipo, gli ammassi globulari, l'eventuale buco nero supermassiccio ed il bulge, centro, galattico, composto da stelle di popolazione 2, povere in metalli. La creazione del buco nero supermassiccio sembra giocare un ruolo fondamentale nell'afflusso di materia, che andrà ad accrescere la galassia. Durante questo periodo, all'interno delle galassie si verificò un intenso e diffuso fenomeno di formazione stellare. Durante i 2 miliardi di anni seguenti, la materia accumulata si dispose lungo il disco galattico. Una galassia continuerà nel corso della sua esistenza a ricevere materia, principalmente idrogeno ed elio, proveniente dalle nubi ad alta velocità e dalle galassie nane cannibalizzate. Il ciclo della nascita e morte stellare fa lentamente aumentare l'abbondanza di elementi pesanti, che favoriscono la formazione dei pianeti.
L'evoluzione delle galassie può essere interessata da eventi come le interazioni e le collisioni, molto comuni durante le epoche più antiche. La gran parte delle galassie possedeva allora una morfologia peculiare, a causa della grande distanza che intercorre tra le stelle. La quasi totalità dei sistemi stellari nelle galassie in collisione ne risultano indenni. Tuttavia, le forze mareali e gravitazionali in gioco possono creare delle lunghe correnti di stelle e polveri all'esterno delle galassie interessate, correnti note come code mareali. Esempi di queste strutture possono essere osservate in NGC 4676 o nelle galassie antenne. Uno di questi eventi interesserà molto probabilmente le due galassie principali del gruppo locale, la Via Lattea e la galassia di Andromeda, le quali si stanno avvicinando alla velocità di 130 km al secondo e, a seconda del loro movimento laterale, potrebbero collidere tra circa 5 o 6 miliardi di anni. Sebbene la Via Lattea non si sia mai scontrata con galassie grandi come la galassia di Andromeda, ci sono comunque sempre più evidenze del fatto che la nostra galassia si sia scontrata in passato, e tuttora stia interagendo, con galassie nane minori. Interazioni su larga scala come queste sono piuttosto rare. Col passare del tempo le collisioni fra due galassie di pari dimensioni diventano sempre meno comuni, poiché la distanza tra le galassie tende generalmente ad aumentare. Molte delle galassie più luminose non hanno subito sostanziali cambiamenti negli ultimi miliardi di anni ed anche il tasso di formazione stellare raggiunse il picco massimo 5 miliardi di anni fa. Evoluzione futura. Attualmente, gran parte dei fenomeni di formazione stellare avvengono nelle galassie più piccole, nelle quali le nubi molecolari contengono un quantitativo di idrogeno ancora piuttosto elevato. Le galassie spirali, come la Via Lattea, producono nuove generazioni di stelle solo se e dove possiedono dense nubi molecolari di idrogeno interstellare. Le galassie ellittiche sono invece di fatto quasi del tutto prive di nubi di gas, ragion per cui il loro tasso di formazione stellare è estremamente basso, se non in certi casi assente. L'afflusso di materia, che provoca la formazione stellare, soprattutto dalle galassie cannibalizzate, ha un limite. Infatti, una volta che le stelle avranno convertito l'idrogeno disponibile in elementi più pesanti, i fenomeni di formazione di nuove stelle avranno termine. Gli astrofisici sono propensi a ritenere che i fenomeni di formazione stellare dureranno ancora per circa 100 miliardi di anni, dopo i quali l'era delle stelle inizierà a declinare, in un periodo compreso fra 10 e 100 bilioni di anni, 1 bilione uguale 1000 miliardi, 1012, quando le stelle più piccole e longeve dell'universo, le deboli nane rosse, termineranno il loro ciclo vitale. Alla fine dell'era delle stelle, le galassie saranno composte solo da oggetti compatti, nane brune, nane bianche tiepide o fredde, nane nere, stelle di neutroni e buchi neri. È questa la cosiddetta era degenere dell'universo. Alla fine, come risultato della relazione gravitazionale, tutte le stelle potrebbero precipitare all'interno del buco nero supermassiccio centrale, oppure potrebbero essere scagliate nello spazio intergalattico in seguito a collisioni. Strutture a grande scala. Le osservazioni dello spazio profondo mostrano che le galassie si trovano spesso in associazioni relativamente strette con altre galassie. Le galassie solitarie, che non hanno avuto interazioni significative con altre galassie di massa simile negli ultimi miliardi di anni, sono molto rare. Solo il 5% delle galassie osservate mostra condizioni di vero isolamento. Tuttavia queste formazioni isolate potrebbero aver avuto interazioni ed eventualmente subito delle fusioni con altre galassie nel passato, e potrebbero anche possedere delle galassie satelliti più piccole. Le galassie isolate, dette talvolta anche galassie di campo, possono produrre stelle ad un tasso più alto del normale, poiché il loro gas non è strappato via dalle interazioni con altre galassie vicine. In scala maggiore, l'universo, nel rispetto della legge di Hubble, è in continua espansione, e risulta dall'aumento della distanza tra le singole galassie. Le associazioni galattiche possono superare questa tendenza all'espansione solo in scala locale, attraverso la loro reciproca attrazione gravitazionale. Tali associazioni si formarono nei primi stadi dell'universo, quando insiemi di materia oscura attrassero assieme le loro rispettive galassie. Successivamente i gruppi più vicini si fusero, dando luogo ad ammassi di più grandi dimensioni. Questo processo di fusione tra gruppi di galassie riscaldò il gas intergalattico compreso all'interno dell'ammasso, portandolo ad alte temperature, che raggiunsero in certi casi i 30-100 milioni di K.
Questo valore di temperatura non è da considerarsi in termini classici, ma è un valore ottenuto tenendo conto dell'energia cinetica delle particelle, che peraltro sono estremamente rarefatte. Circa il 70-80% della massa di un ammasso è formata da materia oscura, di cui il 10-30% va a costituire questo gas ad alta temperatura, il restante 20-30% del totale forma le galassie. La maggior parte delle galassie dell'universo sono legate gravitazionalmente in strutture gerarchiche di ammassi, che ricalcano la forma di un frattale, contenenti la gran parte della massa barionica dell'universo. La tipologia più diffusa è l'associazione galattica, costituita da pochi membri. Perché l'associazione si mantenga stabile, ogni galassia membro deve avere una velocità sufficientemente bassa da evitare il proprio allontanamento, vedi teorema del Diriale. Se però l'energia cinetica è troppo bassa, il gruppo potrebbe evolvere in un gruppo con meno galassie, poiché alcune di esse tenderanno a fondersi l'una l'altra. Le strutture maggiori, che contengono invece diverse migliaia di galassie concentrate in un'area di pochi megaparsec, un mpc uguale 1 milione di parsec, sono chiamate ammassi. Tali strutture sono spesso dominate da una singola galassia ellittica gigante, nota come galassia di ammasso più luminosa, che col tempo disgrega le sue galassie satelliti a causa della sua grande forza di marea, acquistandone la massa. Gli ammassi e le associazioni, spesso insieme ad alcune galassie singole, sono a loro volta raggruppati in superammassi di galassie, che contengono decine di migliaia di galassie. A livello dei superammassi le galassie sono disposte all'interno di vaste superfici e filamenti, circondati da vaste aree vuote. Oltre questa scala, l'universo appare essere isotropico ed omogeneo. La Via Lattea è membro di un'associazione chiamata gruppo locale, un gruppo relativamente piccolo di galassie, che ha un diametro di circa 1 megaparsec. La Via Lattea e la galassia di Andromeda sono le due galassie più luminose del gruppo, e ne regolano le dinamiche gravitazionali. Gli altri membri del gruppo sono galassie nane, spesso satelliti delle due principali. Il gruppo locale è a sua volta parte di una struttura di forma sferoidale all'interno del superammasso della Vergine, una struttura molto vasta di gruppi di galassie, che circonda l'ammasso della Vergine.